Signori, vi pregherei di prestare la massima attenzione perché sto per dirvi qualcosa di molto serio, roba seria, densa di pensiero, di dottrina, di cultura. Bello è dintorno il rapido cadere delle morte energie che non hanno fine, bello è nel coro il lento suggiacere delle passioni mentre in bianca il crine. E qualcosa se va senza che mai faccia ritorno al vivere fatale, volgiti indietro la miseria udrai, la miseria che piange in sulle scale. Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia mentre l'altrui saluta che al vederla così bene vestuta quindici lire le si possono dare. Va per i celi densi un nembo oscuro ed è l'anima mia che le va dietro. Oh durezza di un tempo meno duro, oh durezza di più, lasciamo stare su per le valli torturando i calli, le valliglie, valli e le convalli, rammento te e mazza di San Giuseppe quando lettrice mia, quando vedrai, pape satan, pape satan, aleppe, volgiti indietro e la miseria udrai, la miseria che piange in sulle scale. È commovente, è vero? Rotto è questo mio cuore, è rotto e frale, è rotto, è rotto, è rotto, è rotto, è rotto e io me ne strapongo sopra e sotto a stracci, a pezzi, a morse, a cenci, a ciocchi, a minuzzo le appugni, a mani, a sacchi, a sfogli, a polverina, a nocchia secca, a sacchi, a picca, picca e pacchi a cuodi e appugni, a tenda, per la fiori le donne, ai cavali, all'armi e agli amori nel mezzo del cammino di nostra vita, arma la poppa e salpa verso il mondo laddove chiederai, è lei? È lei quel tal signore che sedeva accanto a me sul train vai? È quest'amore per cui piangete donne e lagrimate forte, che il re di Creta è condannato a morte presso la culla, in dolce atto d'amore, all'ombra dei cipressi e dentro l'urna si mi scappa chi mai la afferrà, ma chi lo sa, amor cannullo amato, amaro perdona se tu le mani ormai ti sei lavate, ti consegno il mio cuore dentro una biscia, floscia, singuscia nella grascia, ambascia, all'uscio dell'angoscia, cresce, desce, ripasce, poscia, pasce il pesce piglia quella biscia nel cui un cuore freddo, bicione, tutto di verde mi voglio vestire Turi è partuto, solo mi ha lasciato, quando Rosina scende giù dal monte, a Mare Chiaro ci sta una finestra dove ognuno ci fa una fermatina, ci lascia qualche cosa e se ne va e se ne va per la via vagabonda, allegra o moribonda, mesta o cogitabonda o bionda bella bionda, sei come l'onda Luigi Locascio Ciao Luigi Locascio, che meraviglia